Se, se le lacrime avessero le ali, danzerebbero insieme a fiocchi di neve blu. Se le emozioni avessero le parole, sfonderebbero le pareti di quest'anima, di sabbia ghiacciata. Se il cuore fosse magico, trasformerebbe il luccichio delle stelle in calore da inondare la stanza buia. Se le mani potessero guarire, sanerebbero le ferite della pelle. Se gli occhi potessero vedere oltre le nuvole, la tristezza si metterebbe in viaggio. Se la mente potesse assorbire le ombre di un ricordo, avrei come regalo un sorriso. Non si vive né di sé né di ma. Vivo l'attimo come uno spruzzo di fragranza di felicità. Assaporo l'istante cercato, insperato e temuto. Senza sé e senza ma. Respiro la vita con tutte le sue emozioni. Libero i sé e i ma. Assaporo ma. Assaporo ma.